Insalata di ceci fresca, nutriente e saporita. Contorno, io ho utilizzato quello vegetale, pomodorini e cipolla. Devi provarla perché è assolutamente buona buona. Per prima cosa, la sera prima metti a mollo i ceci in abbondante acqua e il giorno dopo lessali in abbondante acqua non salata, altrimenti vengono troppo duri. In pentola a pressione 45 minuti, raddoppia il tempo in una pentola normale. Affetta una cipolla non troppo sottile, io ho utilizzato una cipolla di Tropea. Coprila con dell'aceto, io ho utilizzato dell'aceto di vino, ma anche dell'aceto di mele andrà benissimo. Aggiungi anche del sale, separa gli anelli e fai riposare circa 30 minuti. In questo modo avrai delle fettine di cipolla super croccanti e buonissime. Passato il tempo di riposo, scolale, sciacquale e lasciale asciugare. Taglia a pezzetti i pomodorini. Io ne ho utilizzati una parte rossa e una parte gialla per dare maggior colore. Una volta cotti, scola i ceci, condiscili con sale, olio extravergine d'oliva e lasciali raffreddare. Aggiungi poi i pomodorini, la parte più tenera del sedano e del basilico fresco. Il tonno, io ho utilizzato il tonno vegetale. La cipolla ben scolata. Un ultimo giro d'olio, profuma se ti piace con della scorza grattugiata di limone bio. Se hai tempo, lascia insaporire l'insalata di ceci per un paio d'ore. E voilà!